Per la terza serata del festival, Virginia Raffaele sceglie Gian Battista Valli. La prima scalinata la vede in bianco, con abito classico da dea, con tanto di strascico, sciarpa e scollatura drappeggiata. Col secondo abito acquista più sicurezza, grazie ad una creazione più corta e divertente, giocata sui dettagli floreali, perfetti per Sanremo. Ospite e acclamata, Alessandra Amoroso sceglie il Total Black di Dolce e Gabbana, con un coprispalle di piume che non passa certamente inosservato. Anna Tatangelo resta fedele al minidress, questa volta dalla fantasia sul verde, che richiama apertamente gli anni Ottanta. Chiude Serena Rossi con l'abito scintillante di Blue Marine, elegante e luminoso.